... Allora, vai, prima Seconda Terza Vai, Marina Quarta Quinta Piano, eh? Piano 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 No, ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho Tieni la Nico, ce l'hai tua? Sì, sì, ce l'hai, ok Questa quanto, quanto, la tua non troppo Giusto un pochettino Questa bella scarica Bravo, esatto, pronti? Allora, prima Seconda Terza Quarta Quinta Piano con la prima, ragazzi Ok, ci sei Nico? Sì Ce la fate? Piano Sì Ok, prima Seconda Terza Quarta Quinta Quinta Eh, lo so No, non guarda Non guarda Perché sono tesa da io Cacchio di ferri Ce l'hai Nico? Sì Ok, ti aiuto No, no, ce l'ho, ce l'ho Ok Terza Seconda Prima Quarta Quinta Tira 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 Seconda Quinta Tirare la seconda Inizio No, non guarda Perché c'è una volta Non preoccupare Pronti? Seconda Prima Terza Quarta Quinta Quinta Andiamo indietro Nico Ok Chiudi tu, eh Sì Vai, quinta Quarta Terza Seconda Prima Quinta Quinta Fate pronti Prima Quarta Seconda Quinta Terza Quinta Seconda Terza Prima Quinta Nico No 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 Ok Tra Unico Un secondo Scala Prima Seconda Terza Quarta Quinta Quinta Prima Seconda Seconda Quinta Quinta Terza Quinta Occhio Facciamo Facciamo un attacco Tutti assieme Una scala E concludiamo D'accordo Un po' più carico Un po' più Sovrino Ok Chiamo gli numeri Ok Pronti Un filo in meno Ok Tu sei giusto Ok Pronti Ve li chiamo tutti Nico Tieni un po' più carico Ancora Sì Di Eh tranquillo Ti aiuto Pronti Prima Seconda Terza Quarta Quinta Chiudiamo in ambrogio Chiamo la quinta Vi chiamo le vostre campane Non la riprendete più Ok Chiami tu Vai con la quinta Nico Prima Seconda Terza Quarta Tira la prima Perfetto Applauso Campanai Tira Tira Ehi, ehi, ehi. Ehi, ehi, ehi. Ehi, ehi.